Episodio sacrilego ad Agrigento. Un magrebino ubriaco entra nel santuario di San Calogero e distrugge una statuetta nel Santo Nero. Il fatto si è verificato questa mattina alle ore 7. Il nordafricano, non appena aperto il portone principale del santuario pronto ad ospitare fedeli per la messa delle 7:30, si è introdotto all'interno dell'edificio di culto. Esagitato, l'uomo ha cominciato a gridare frasi in arabo. Approfittando della situazione, si sarebbe addentrato nella sacrestia del santuario. Lì c'era una statuetta di San Calogero. L'extracomunitario l'ha afferrata e scagliata con forza contro un muro, distruggendola. Chiamato il 113, ci sono voluti 4 agenti della vicina sezione volanti della questura per placare l'ira dell'uomo. Non appena è immobilizzato, l'extracomunitario è stato arrestato. Adesso resta da capire il motivo che ha spinto l'uomo a compiere questo brutto gesto, accaduto tra l'altro nel periodo della festa dedicata al monaco turco, venerato ed adorato dagli agrigentini, la cui figura in passato è stata ricordata dal vescovo Montenegro quale esempio di integrazione tra i popoli. Particolarmente amareggiato dell'accaduto si è detto il rettore del santuario, Don Angelo Chillura. Certamente siamo tutti quanti amareggiati, addolorati per questo fatto che si è verificato proprio in un momento in cui tutta la città si ritrova nel santuario di San Calogero per venerare il santo compatrono, e quindi non possiamo rimanere così insensibili davanti a questo episodio, però devo ringraziare il Signore, ringraziare San Calogero che non ci sono stati danni alle persone. Sono cose che ci preoccupano tantissimo perché in città si va moltiplicando il numero di persone che va girovagando con le bottiglie di alcolici o di superalcolici che vanno stazionando nei vari luoghi pubblici, e noi siamo preoccupati anche non soltanto per le persone che vengono in chiesa, ma per i normali cittadini che la sera rientrano a casa, la mattina vanno a lavorare e devono incontrare queste persone. Ecco, siamo preoccupati perché questi casi si moltiplicano.